Amore, quanto sei bello amore, ti ho portato la stessa zappa di Cetti, senti che buona, ti piace? Eh? Ti piace? Eh? Questa è super digeribilissima, non avevi mangiato prima quella normale, allora ho detto forse questa qua di Cetti gli piace E infatti, ti piace? È buona? Eh? Ti metto questa amore? Può mangiare ancora in boccato, bravo, che buona vero? Che buona questa pappina, no? Ah, sei piccolino tu, piccolissimo Piccolo piccolo questo pazzetto Che buona questa pappa, eh? Vero? La pappa di Cetti, mica, è una cosa da niente, buonissima Ancora? Tieni Bellino, era affamato anche lui Super digeribilissima questa Frullata E poi passata col colino Ma quando me l'ho mangiata una pappina così buona Non c'è bisogno né di Masticare né di niente Viene sola sola, so Ora andiamo a vedere se troviamo Il gattino che era con te Buono A posto, sei piano Può ancora Basta E dai Poi te la mangi piano piano col tuo tempo Te la metto qua Te la metto qua nel piattino Così poi te la mangia con calma Dove vai piccolino? Dove vai piccolino? Piccolino lui Non aveva mangiato niente Non aveva mangiato niente Numero Il ha viaga Poi Poi La mia Poi Poi Poi